Allunghi a te, con il numero a Cannelli, con il numero 24 a Stefano Verdi. Allunghi a te, con il numero a Stefano Verdi. Allunghi a te, con il numero a Stefano Verdi. Allunghi a te, con il numero a Stefano Verdi. Allunghi a te, con il numero a Stefano Verdi. Allunghi a te, con il numero a Stefano Verdi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.